chiaroscuri di procida la più isola fra le isole di lorenzo marone a vederla da lontano procida assomiglia al profilo di un balenottero appena sbucato dall'acqua una lingua di terra piatta cinta da due monti capo miseno e il ben più massiccio epomeo la cima più alta di ischia da sopra la terra murata invece procida sembra profilarsi come un insieme di monti e asperità di falesie precarie che ne sostengono a fatica il peso prima di sprofondare nel terreno dall'assù l'isola a dire il vero non sembra nemmeno un'isola perché ovunque ti giri vedi terra napoli è un passo monte di procida un paio di bracciate e la tocchi capo miseno solo un po più in là e il vesuvio svetta imponente in lontananza se invece abbassi lo sguardo oltre il muretto che cinge il pendio incroci le case di corricella arroccate sul fianco della collina addossate una all'altra come in un presepe con le rampe di calce viva a dorso d'asino che conducono a porte di legno blu in un impasto di colori pastello che calma la vista pistacchio e beige rose azzurro giallo e albicocca procida è un chiaroscuro un sapore agrodolce sulla lingua è come la vita alterna colori tenui a un grigiore di fondo è un connubio di mare e terra di bellezza incuria di fiori ai balconi e muretti scrostati è una terra che sembra tenere botta resistendo ai lunghi inverni in solitudine ad affrontare la tramontana che piega gli arbusti e gli orri delle scogliere d'estate però nelle sue strette viuzze lo scilocco porta sotto il naso l'odore delle fritture dei ristoranti ma anche se sei fortunato il profumo dell'ibisco dei limoni dei capperi dell'euforbia o dei tanti fichi d'india aggrappati al costone roccioso l'odore acre del pesce appena essato dalle reti resta incrostato nei basoli del selciato macchiato di pozzanghere e sulle passerelle marce dei piccoli pescherecci che riposano nel porto procida e anche terra di orti le cosiddette parule o parule appezzamenti coltivati sulla collina vicino alla chiaiolella il porto turistico che si trova dall'altra parte dell'isola quella che dà le spalle a napoli lì c'è la spiaggia di ciraccio che affaccia sull'isolotto di vivara e ospita i faraglioni due spuntoni di roccia friabile che portano ombra ai bagnanti e ristoro ai gabbiani procida ai colori di una terra fertile e raconda è figlia di vulcani e caldere che ribollono nelle profondità delle acque del golfo la sua ghiaia scura agguanta i piedi rende la sabbia infocata e il mare di un blu violento procida è la più isola fra le isole nonostante sia la più vicina alla terraferma ha mantenuto lo spirito ribelle di terra isolata e fiera che non ha bisogno di ammiccare al turismo ha il carattere spigoloso dei suoi abitanti popolo taciturno che vive per gran parte dell'anno imbarcato procida è diversa e questo è il suo fascino ciò che le permette di essere costantemente in bilico fra paradiso e inferno per capirla devi conoscerla per amarla basta un attimo